Qualche anno fa camminavo in un bosco dell'Appennino, affidando il dolore a ogni passo, ascoltando la luce tra le chiome degli alberi, per ore, fino a disperdere i cerchi del mio tormento, come l'acqua che contiene un macigno levigato, caduto nel profondo. Quando a un tratto mi è venuto incontro un albero, dal tronco molto segnato, tutti gli occhi che ho aperto, sono i rami che ho perso, mi ha detto. La sua chioma rada si apriva in alto, molto sopra il mio sguardo. Potevi leggere nella sua scorza la storia di tagli e amputazioni, cicatrizzata e trasformata in crescita, obbediente alla luce, oltre tutti gli impedimenti. Ho continuato a camminare con questa voce che si era scandita in me e una sola immagine chiara. Ci sono perdite che puoi piangere con tutte le lacrime, combattere con ogni sforzo, eppure sono necessarie. Daremmo tutta la vita perché non accadano, eppure stanno guidando la nostra linfa verso la forma e il luogo che le spetta. Alberi maestri. Ogni giorno, per il taglio utile, ricominciare. E mai giungere a se stessi, spezzata la custodia della nascita, niente altro che filamenti buoni al fuoco. Fanno un rumore secco le cose che sono state vive. Quando tornerai a vedere, troverai ogni cosa sorretta dai rami. Non è accaduto niente. Siamo qui, su questa intelaiatura di foglie. A tratti un grido spalanca la gola. Perdiamo tepore. Allora si scuote, ci culla nel vento leggero. Ho visto gli occhi degli alberi, nel folto una scossa di chiarore rimasto, a vegliarci, come fitta pioggia che aspetta. Da qui partivano vie, respirando crescevo. Nel crollo qualcosa di dolce, un incavo del tempo. Tutti gli occhi che ho aperto sono i rami che ho perso. Aspetto che scenda la luce, resto qui fino a che iniziano a camminare le pietre. Si schiudono come uova deposte da una madre che si è fatta di sabbia. Affiorano a un tratto le piccole zampe e la testa. Vengono a un mondo che ha già chiuso gli occhi. Mi avvicino, le stringo in una mano, le tengo sul petto. Poi le accompagno a riva, le riconsegno.